Bandiera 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 Sotto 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 Media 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 Pascolare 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 Terremoto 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 Tomba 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 Pesante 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 Articolo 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 Oggetto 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 sotto media pascolare terremoto terremoto tomba pesante cuore cuore articolo articolo oggetto tetto tetto comunicazione comunicazione banale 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 attraversare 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 Attraversare. Linguaggio. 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 Serie. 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 Braccio. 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 Vincere. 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 Dentro. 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 Totale. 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 Banale Attraversare Linguaggio Serie Braccio Braccio Vincere Vincere Dentro Dentro Totale Totale Fata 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 Avido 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 Onesto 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 Di Bellaspetto Di Bellaspetto Di Bellaspetto Di Bellaspetto Di Bellaspetto Di Bellaspetto Regalo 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 Nervoso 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 Sforzo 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 Funte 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 Fonte Regolare Regolare Fata Fata Avido Avido Onesto Onesto Di bell'aspetto Di bell'aspetto Di bell'aspetto Regalo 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 Nervoso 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 Sforzo Sforzo Fonte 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 Cartolina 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 Regolare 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 Uman Umano Umano Luminosa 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 salvare rifiuto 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 temperatura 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 truffare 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 riempire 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 tuffo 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 diamante diamante umano umano luminosa luminosa salvare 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 rifiuto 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 temperatura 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 truffare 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 riempire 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 tuffo improvviso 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 Pollo Bicchiere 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 Sciocchezze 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 Respirare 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 Fine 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 Completare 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 Forno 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 Speziato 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 Biblioteca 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 Improvviso Improvviso Pollo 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 Bicchiere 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 Sciocchezze Sciocchezze Respirare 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 forno speziato biblioteca supporre supporre bambù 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 la zona la zona la zona la zona corridoio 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 ufficio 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 incredibile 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 Pistola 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 Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Sito web Sito web Sito web Sito web Distruggere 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 Supporre Supporre Bambù Bambù La zona La zona Corridoio Corridoio Ufficio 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 Incredibile Incredibile Pistola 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 Posto sedere Posto sedere Sito web Sito web Distruggere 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 Portatori di handicap Brutto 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 Indipendenza Trigione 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 Silenzio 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 Primestre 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 Membro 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 Moneta Argento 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 Continua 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 Portatori di handicap Portatori di handicap Portatori di handicap Portatori di handicap Brutto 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 Indipendenza Indipendenza Prigione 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 Silenzio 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 Continua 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 Capo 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 Specchio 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 Vento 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 anziché ciclo ciclo enorme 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 meno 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 decidere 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 racconto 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 rocce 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 capo capo specchio specchio vento Vento, anziché, anziché, ciclo, ciclo, enorme, enorme, meno, meno, decidere, decidere, racconto, racconto, roccia, roccia, verso, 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 oceano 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 in qualsiasi momento allacciare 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 difficile amico di penna amico di penna amico di penna amico di penna catena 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 anche se anche se anche se anche se solitario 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 mentre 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 verso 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 oceano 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 in qualsiasi momento in qualsiasi momento andiamo allacciare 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 funerio cj catena anche se anche se solitario mentre mentre pianista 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 pavimentare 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 speciale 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 telefono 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 valle campana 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 rovinare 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 piramide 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 pavimentare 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 spavimentare rovinare piramide causa sembrare infornare infornare celebrare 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 senso risultato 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 associazione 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 quasi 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 eccellente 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 costo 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 ladro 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 energia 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 infornare infornare celebrare celebrare senso senso risultato risultato associazione associazione quasi quasi eccellente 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 costo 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 ladro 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 energia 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 contanti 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 nord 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 futuro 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 ritorno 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 Da nessuna parte Cervello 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 Viale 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 Aumentare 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 Livello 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 Strumento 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 Contanti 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 Nord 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 Futuro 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 Cervello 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 Viale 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 Aeroport Aeroporto Ultima Bruciare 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 Differenza Differenza Fresco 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 Costume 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 Invitare. La libertà. La libertà. La libertà. La libertà. Scientifico. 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 Tecnologia. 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 Aeroporto. Aeroporto. Anima. Anima. Bruciare. Bruciare. Differenza. Differenza. Fresco. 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 Costume. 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 Invitare. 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 La libertà. La libertà. Scientifico. Scientifico. Tecnico. Scientifico. Tecnologia. Tecnologia. Stampa. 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 Stampa Stampa Sperimentare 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 All'estero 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 Erba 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 Spezzatura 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 Allegro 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 Guida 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 Corto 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 Barca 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 Statua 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 Stampa Stampa Sperimentare Sperimentare Alestero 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 Erba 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 Spezzatura Spezzatura Guida Allegro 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 Guida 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 Corto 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 Barca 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 Statua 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 Clip Prisma Produre Produre Produrre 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 seppellire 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 saggezza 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 bidone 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 cena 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 vacanza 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 casco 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 pagare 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 miglio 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 produrre produrre mistero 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 seppellire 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 saggezza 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 bidone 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 miglio adoro eserciò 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 Casco Pagare Pagare Miglio Miglio Volo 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 Occidentale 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 Partire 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 Stile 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 Perdere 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 Finzione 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 Inquinare Separato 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 Desolato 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 Comico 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 Volo Volo Occidentale Occidentale Partire Partire Stile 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 Perdere Perdere Finzione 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 Inquinare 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 Separato Separato Desolato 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 Comico Comico Import Importo Importa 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 mare sporco scintillio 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 attraverso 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 saltare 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 libertà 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 sanno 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 ego crescita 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 Importa. Importa. Mare. Mare. Sporco. Sporco. Scintillio. Scintillio. Attraverso. Attraverso. Saltare. Saltare. Libertà. Libertà. Saggio. Saggio. Largo. Largo. Crescita. Crescita. Proteggere. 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 Generale. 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 Limite. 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 Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Centesimo. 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 Ancora. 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 Ghiaccio. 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 Sciare. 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 Polo. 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 Avvocato. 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 Proteggere. Proteggere. Generale. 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 Limite. Limite. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Centesimo. Centesimo. Ancora. Ancora. Ghiaccio. Ghiaccio. Sciare. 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 Polo. Polo. Avvocato. Avvocato. Pietà. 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 Piacevole. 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 Incidente. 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 Clima. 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 Cura. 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 Hanedra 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 Salutare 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 Esperienza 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 Trattare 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 Pietà Pietà Piacevole Piacevole Incidente Incidente Clima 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 Cura Cura Perciò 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 Hanedra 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 Salutare Perciò Perciò exclusire semplice guaio guaio inoltre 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 soffio soffio pacifico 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 vista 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 mattone mattone suggerire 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 pochi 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 cieco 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 semplice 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 guaio guaio inoltre inoltre soffio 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 pacifico pacifico soffio e ambito ma m o m s gu Suggerire Suggerire Pochi Pochi Cieco Cieco Atto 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 Bagnato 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 Antico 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 Permettere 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 Alluvione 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 Alla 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 Scambio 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 mondo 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 modulo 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 aereo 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 atto atto bagnato bagnato antico antico permettere permettere alluvione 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 ala ala scambio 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 mondo mondo modulo modulo aereo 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 spiegare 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 注意 spiegare spiegare basso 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 Eseguire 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 Torre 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 Meravigliarsi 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 Tribunale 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 Sciopero Vero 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 Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Spiegare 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 Basso Basso Eseguire Eseguire Torre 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 Meravigliarsi Meravigliarsi Tribunale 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 Sciopero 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 Tra Tra Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Nazionale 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 Senso unico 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 Paziente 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 male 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 su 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 mai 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 mente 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 voce voce secolo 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 tesoro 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 senso unico senso unico paziente paziente male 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 su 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 mai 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 mente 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 voce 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 secolo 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 tesoro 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 prestare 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 fallire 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 battere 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 macchina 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 portafoglio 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 stazione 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 amati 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 ne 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 cintura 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 riciclare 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 prestare prestare fallire fallire battere battere macchina macchina portafoglio portafoglio stazione stazione amati amati né cintura cintura riciclare riciclare misurare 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 giudice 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 tempesta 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 Capitale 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 Costoso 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 Dio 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 Amicizia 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 Cancello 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 Movimento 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 Trucco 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 Misurare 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 Giudice Giudice Capitale Tempesta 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 Capitale Capitale Costoso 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 Dio Dio Amicizia Amicizia Cancello Cancello Movimento Movimento Trucco Trucco Contare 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 Scoprire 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 Direzione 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 Genere Imperatore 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 Scopo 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 Deprimere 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 Pregare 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 Rivista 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 Contare Contare Scoprire Scoprire Direzione Direzione Genere Genere Imperatore Imperatore Scopo Classico Classico Deprimere Deprimere Pregare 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 Gelosia Velocità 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 Lento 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 Velocemente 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 Riunione Riunione Distanza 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 Rubare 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 Arrendere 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 Addormentato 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 Credere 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 Gelosia Gelosia Velocità Velocità Lento Lento Velocemente Velocemente Riunione Riunione Distanza Distanza Rubare Rubare Arrendere Arrendere Addormentato Addormentato Credere Credere Calendario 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 Folla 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 Serio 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 Calcio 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 Ritardo Foresta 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 Sistema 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 Fatto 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 Rapido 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 Calendario Calendario Folla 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 Serio Serio Calcio Calcio Coro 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 Ritardo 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 Foresta Foresta Sistema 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 Fatto Fatto Rapido rapido schiudere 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 itinerario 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 treno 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 allenatore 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 portatile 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 intelligente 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 rendersi conto rendersi conto rendersi conto rendersi conto rendersi conto centrale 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 milione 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 tranne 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 schiudere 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 itinerario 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 treno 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 allenatore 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 portatile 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 intelligente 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 rendersi conto rendersi conto centrale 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 milione milione tranne tranne consigliare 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 certamente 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 dovuto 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 cavallo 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 guerra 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 popcorn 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 sebbene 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 onestà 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 paese parate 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 consigliare consigliare certamente certamente dovuto dovuto cavallo cavallo guerra pop corn pop corn sebbene sebbene onestà onestà disastro disastro parete parete lungo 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 cultura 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 veramente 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 pilota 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 fusione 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 calma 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 dipingere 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 conduttore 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 lungo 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 calma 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 liberale veramente pilota pilota perdonare perdonare fusione fusione calma calma prezioso prezioso dipingere dipingere conduttore conduttore orientale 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 desiderio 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 fortuna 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 attuale attuale carità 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 musicista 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 riga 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 proprietario colpa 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 organizzazione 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 orientale orientale desiderio desiderio fortuna fortuna attuale attuale carità carità musicista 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 riga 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 proprietario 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 colpa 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 organizzazione organizzazione diventare questione vertice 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 traffico rapporto lontano salire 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 intelligente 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 grasso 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 effetto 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 impressionante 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 spazzola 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 vertice vertice traffico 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 rapporto rapporto lontano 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 salire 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 intelligente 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 rasi ligger rasgue raso raso effetto effetto impressionante impressionante spazzola spazzola irritato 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 metà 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 esterno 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 corso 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 appuntamento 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 sindaco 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 riutilizzo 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 RACCOGLIERE LINEAEREA IRRITATO METÀ METÀ ESTERNO CORSO CORSO SIGNORE SIGNORE APPUNTAMENTO APPUNTAMENTO SINDECO SINDECO RIUTILIZZO RACCOGLIERE RACCOGLIERE LINEAEREA LINEAEREA ISTRUTTORE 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 INIZIO GIÀ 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 MARRONE CONQUISTARE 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 DISCORSO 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 FANTASMA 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 IMPEDIRE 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 PECORA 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 Straniero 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 Istruttore Inizio Inizio Già Già Marrone Marrone Conquistare Conquistare Discorso Discorso Fantasma Fantasma Impedire Impedire Pecora Pecora Straniero Straniero Frase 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 Capitano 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna teatro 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 da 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 mordere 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 diventare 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 titolo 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 concorso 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 simile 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 frase frase capitano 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 si vergogna si vergogna teatro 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 da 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 mordere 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 diventare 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 titolo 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 concorso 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 matita grigio tenda tenda tavola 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 tradizionale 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 scegliere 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 busta busta dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata menzogna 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Matita Grigio Grigio Tenda Tenda Tavola Tavola Tradizionale Tradizionale Scegliere Busta Busta Compagna di classe Compagna di classe Meridionale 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 Bar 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 Eruttare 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 Costa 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 Condurre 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 Opinione Di legno Influenzare Costruttore Costruttore Meridionale Bar Eruttare Tenere Tenere Costa Costa Condurre Condurre Opinione Opinione Di legno Di legno Influenzare Influenzare Costruttore Costruttore Robinetto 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 Perfizionare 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 Cenere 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 Pioggia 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 Ululato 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 Percento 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 Apprezzare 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 Scomparire Scomparire Anatroccolo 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 Nube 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 Rubinetto Rubinetto Perfezionare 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 Cenere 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 Seppo Pioggia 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 Unulato Pioggia Apprezzare. Scomparire. Scomparire. Anatroccolo. Anatroccolo. Nube. Nube. Stanco. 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 Rosa. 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 Bagno. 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 Piuttosto. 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 Terra. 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 Batteria. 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 Aspettarsi. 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 Guidare. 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 Lavello. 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 Operazione. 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 Stanco. Stanco. Oro. Rosa. Rosa. Bagno. Bagno. Piuttosto. Piuttosto. Terra. Terra. Batteria. Batteria. Aspettarsi. Aspettarsi. Guidare. Guidare. Lavello. Lavello. Operazione. Operazione.